...e tu ti senti lungo strana, e così si manda a comprare un test di gravidanza. La mattina dopo, all'alba, senza figliarmi, si è sveglionato in bagno. Ricordo la tua voce di insultare, e volevi che mi raggiungessi. Avevo un dono strano, eri felice, a tempo stesso spaventata. E quando ho barcato la porta, mi aveva mostrato il test che era positivo, mi siamo scopati in lacrime, ci siamo abbracciati forti. L'emozione mi piegava le gambe, era come se avessi provato dietro di Nino, un pianto d'amore e di gioia. E nei mesi che sono seguiti, ho avuto la fortuna di poterti stare accanto, sempre accarezzando...